Trittico Vitivinicolo 2018 si conclude nel 2019 come tradizione all'Onigo con dati importanti. Allora, il trittico sono 3 momenti importanti: quello di giugno per la situazione fitosanitaria dell'uva in campo, ad agosto a Legnaro quando noi invece diamo il via alle vendemmie e facciamo il punto della situazione su tutte le principali regioni italiane e anche sull'export, e questo è il terzo momento nel quale concludiamo e riassumiamo i numeri della vendemmia dell'anno. Numeri importanti perché si parla di una crescita del 48% rispetto al 2017, di circa il 20% verso il 2016 che era stato un anno un po' più normale, e un più 3,4% a settembre dell'export nel 2018 rispetto allo stesso periodo 2017. Sono questi i servizi che Veneto Agricoltura dà al mondo agricolo? Beh, noi al mondo agricolo facciamo tutta una serie di attività importanti, però sicuramente dobbiamo tenere presente che il mondo vitivinicolo è un mondo sicuramente di riferimento per tutto il settore del primario e per l'agroalimentare nel Veneto. Veneto Agricoltura segue anche attività sperimentali nel campo della semina, nel campo dell'ortofrutta, nel campo del vivaismo, quindi nel campo dell'iticoltura, quindi abbiamo una vasta gamma di attività nel settore del primario. Vitivinicolo è un elemento fondamentale, non dimentichiamo che una bottiglia su 3 che esce dall'Italia, che viene esportata dall'Italia, parte dal Veneto, quindi dobbiamo tenere presente anche di questa realtà. Voi da alcuni anni ospitate questo evento di Regione Veneto Agricoltura, ecco, qual è il significato? Cioè, poi questi dati vi servono? Sono fondamentali e come sapete questo che qua bisogna ringraziare anche Veneto Agricoltura che ha anticipato rispetto alle annate precedenti, parlo di qualche anno fa, l'introduzione di questi dati. Sono dati fondamentali soprattutto per i nostri commerciali per capire le quantità che abbiamo prodotto e quindi le giacenze e quant'altro. Ecco, che cosa si può fare in più? Cosa chiedete in più? Diciamo che quello che si sta facendo è sufficiente, adesso noi avremo tante cose chiaramente da chiedere, ma la Regione Veneto sta lavorando secondo me nel nostro settore, nel settore della viticoltura che io conosco in maniera ottima. Ricordo ai cittadini, ricordo a tutti i veneti che noi abbiamo 94.000 ettari di vigneto e che esportiamo per 2 miliardi e 200 milioni di bottiglie e di fatturato, quindi assolutamente un settore importante, è la filiera trainante della nostra agricoltura, ma però ci sono anche delle responsabilità in questo senso dovute appunto a una calmierazione della produzione. Bisogna stare attenti a dove si va, dove portare questa macchina che oggi va ai 100 all'ora, perché naturalmente i mercati internazionali possono sì assorbire la grande produzione, ma abbiamo anche una forte concorrenza, quindi dobbiamo essere proprio molto attenti alle produzioni che vengono fatte in campo, quindi anche essere rispettosi dei disciplinari e dei quantitativi che vengono fatti in vigneto in modo rigoroso, nello stesso tempo nelle produzioni di cantina i controlli della qualità, però anche nella promozione internazionale dobbiamo essere più coesi, più forti insieme ai consorzi, insieme al turismo veneto, insieme alla nostra promozione di prodotti agroalimentari per aggredire nuovi mercati e comunque in qualche maniera affrontare la concorrenza dei paesi stranieri che naturalmente non sono indietro neanche loro, quindi attenzione, i controlli devono essere fatti in maniera importante. Prima a Treviso per bianchi e bollicine, seconda a Verona per i rossi e poi dietro, ma molto indietro, Padova, Vicenza e le altre province. Sì, questo è un po' il trend degli ultimi anni, ovviamente Verona e Treviso si sono sempre aggiudicate il primo posto nella produzione. Negli anni scorsi Verona era la provincia con maggior superficie vitata, ma da quando c'è stato il boom del Prosecco sicuramente Treviso ha preso, è aumentata in maniera molto importante la superficie. Ovviamente questo però ha portato anche ha favorito anche la viticoltura in altre province, tipo quella di Venezia, dove è aumentata in modo molto, molto consistente rispetto alle produzioni di 10 anni fa.
e credo che abbia anche favorito insomma, la viticoltura nel Vicentino e anche nel Padovano, che prima del 2008 erano in un trend negativo, cioè la viticoltura soprattutto a Padova insomma, i vigneti venivano estirpati, invece con il trend con il mondo prosecco è aumentata insomma, la superficie, quindi il trend è positivo e non negativo insomma, di crescita. E i primi 9 mesi confermano il Veneto come prima regione italiana nell'export e con 1.600 milioni di euro di valore, e primi davanti alla Toscana e al Piemonte, che storicamente sono regioni importanti nella produzione del vino, e c'è un aumento rispetto allo stesso periodo del 2017 di un 3,4%, lo stesso aumento che si registra a livello italiano. Qual è il vino che più è gradito all'estero? Sappiamo che è lo spumante, e ovviamente tra lo spumante che fa la parte del leone e il Prosecco DOP. Il Veneto, tra l'altro, tra i prodotti IG, tra i primi 10 in Italia, oltre al Prosecco DOP abbiamo anche il Valdobbiadene, abbiamo l'Amarone e il Valpolicella Ripasso, sono 4 DOP che sono nella classifica dei primi 10 in Italia. Quindi le prime 2 bollicine e le seconde 2 rossi veronesi. Sì, possiamo dire così, sì, esattamente. In Veneto abbiamo presenti attualmente 19 strade del vino dei prodotti tipici, 12 delle quali appunto fanno parte del coordinamento regionale strade del vino, che è appunto nato a giugno dello scorso anno, e la tendenza è una tendenza all'aumento. Il turismo del vino, la domanda per il turismo del vino è in costante crescita, e fatto sta che anche secondo i dati appunto di questa recente indagine che stiamo chiudendo proprio in questo periodo, emerge chiaramente che il 40% dei turisti proviene dall'estero, un altro 40% proviene da fuori regione. La quota di turismo locale, regionale, è appena appunto del 20%. E tutti considerano questo tipo di turismo in espansione, proprio perché si sta passando da un turismo tematico, da un turismo dedicato a un particolare prodotto, un particolare valore, appunto il vino, a un turismo esperienziale. Il turista non chiede più solamente di vivere o assaggiare il prodotto, l'esperienza cantina, chiede di vivere un territorio, quindi chiede qualità del prodotto, chiede qualità del territorio, qualità dell'ambiente, chiede di vivere tutte le esperienze che al territorio sono connesse.